E poi quale c'hai anche? Quella di Anna. Anna, dai. E poi quale c'hai? Non so. Due. Quali? Due. Sai quello dei coccodrilli? Eh. Come fa? E poi quale sai? Dai, dì. Quali sai Giulia? Che canzoni sai? Ave Maria, lo zio. Dai. Ave. No, no, cantatela. Come si fa? Ave. Maria. Pena. Il Signore. Tu sei. Benedetto. Fa tutte. Donne. E benedetto. Con tutto. Unito. Tu figlio. Gesù. Santa. Maria. Madre. Fio. De Dio. Prega. Che noi. Peccatori. Adesso. Nell'orso della nostra. Pia. Morte. Amen. Baba. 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 Culatona. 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 Adesso canta. Nella vecchia fa. C'è la mucca. C'è la mucca. C'è la mucca. Come fa la mucca? C'è il maiale. C'è il cavallo. C'è il cammello. C'è il miccio. C'è il cane. Babà. La gallina. C'è il cane. No, la gallina. C'è il cane. Il gallo. C'è l'uccellino. C'è la Giulia. Come fa la Giulia? Come fa la Giulia? C'è il gabibo. Gabibo? Il gabibo sa. Vai, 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 vai. Faccio mai, vai, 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 vai. Ehi. Ma sei matto. Si. Sei matta. Tu sei matta. Tu sei matto. Sei matta, Culatona? Tu sei matto. No. Sei matto tu. No. Si, dammi il crulli. No. Si. No. Si. No. Si. Guarda qua. Girati. Ma sta mai fermo. Ehi. Ehi. Se la più lunga io. Se la più lunga io la lingua. Ehi, Pia, dai. Canta quella lingua. Viva la... Forza. Forza, viva la... Papa, pomondo. Ehi, papa, papa, pomondo. Canta la lingua. Ehi. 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 Mariuno. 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 Oh. No, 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 no.